Il design ultrasottile della Keychron B6 Pro non compromette la funzionalità, offrendo un layout completo con tastierino numerico in un profilo eccezionalmente snello. L'autonomia della batteria è straordinaria, permettendo un utilizzo continuativo fino a 8 mesi con una singola carica, eliminando la preoccupazione di ricariche frequenti. La tripla modalità di connessione, che include wireless a 2,4 GHz con una frequenza di polling di 1000 Hz, Bluetooth 5.2 e cavo, offre una versatilità pari. La compatibilità nativa con macOS, Windows e Linux la rende una scelta ideale per gli utenti che lavorano su più sistemi operativi, garantendo un'esperienza fluida. Grazie al software Keychron Launcher è possibile personalizzare in modo approfondito la mappatura dei tasti e creare macro complesse, adattando la tastiera al proprio flusso di lavoro. Il profilo ribassato e l'angolo di digitazione CSG7 sono studiati per offrire un'esperienza di scrittura confortevole e non troppo allungato.